lo so che si affacciava ogni volta che lo vedeva passare dinnanzi alla mia porta e me lo rubava con gli occhi quella scomunicata e cercava di attaccare il discorso con lui anche compare durino che ci venite a fare da queste parti non lo sapete che non ci fu la volontà di dio ora lasciatemi stare che sono di mio marito ma la volontà di dio era per tentarlo egli si metteva a cantare sotto la mia finestra per far dispetto a lei se era maritata con un altro tanto è vero che l'amore antico non si scorda più io come lo sentivo cantare quel cristiano sembrava che il cuore mi scappasse di dal petto ero pazza sì come potevo dir di no quando egli mi pregava apri santuzza se è vero che mi vuoi bene come potevo allora gli dissi sentite compare turino giuratemi innanzi a dio prima e gli giuratemi innanzi a dio prima dopo come lo sape lei quella mala femmina diventò gelosa a morte se mi sentessa di rubarmelo campiù turino di qua a qua e gli nega e gli faccio compassione ma d'amore non mi amo più ora che sono in questo stato che i miei fratelli quando lo sapranno mi ammazzano con le sue mani stesse non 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 mi ammazzano con le sue mani stesse